Bruciato in un'estate Il nostro amore è nato in riva al mare Ed è fiorito e bruciato in un'estate Forse nemmeno tu eri per me E forse nessuna è per me Solo la tristezza è mia compagna Fedele e certa Perché? Commento Perché i tuoi amori rimbalzano Da una polluzione ghiandolare a un'altra E basta Grazie a tutti